Ossia! Che è quello? Che è quello? Che è quello? Ossia! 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 Ma che caglia? Che caglia passa qui? Ma che caglia sta passando qui? Ostia! Vamo la occhia! Caglia! Va alla macchina! Ossia! Ossia! Che caglia passa! Che caglia passa! Non lo sai, ma deixa un pochino che stai! Che caglia passa! Ossia!